dovete tirare i freni perché scorre veramente tanto. Che cannonata! Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati nel canale. Oggi ho deciso di presentarvi la mia bici. Vi faccio vedere tante strade, ma ancora la bici con la quale faccio i video e faccio questi giri non ve l'ho mai fatta vedere. Ve ne ho parlato, ma non più di tanto. Oggi la vediamo insieme e la andiamo a provare, anche perché in molti mi avete chiesto come va questa Cannondale Topstone. Eccola, Cannondale Topstone 4, telaio in carbonio. E perché ho deciso di farvela conoscere? Perché in molti volevate saperlo, volevate sapere come va questa bicicletta e quale migliore occasione di fare un video dove la proviamo anche insieme, dove vi mostro come va questo mezzo. Carbonio verde cangiante, a me questo colore fa impazzire perché a seconda della luce cambia colore. Poi io ho deciso di tenere la doppia con un 4630 e monta un GRX. Dopo vi parlerò del perché di questa scelta di tenere la doppia. Come gomme ho montato delle Pirelli Cinturato Gravel M con una sezione di gomma un po' più larga. Sono passato da delle 35 che montava da originale a delle 40 perché si va verso l'inverno e quindi voglio una gomma un po' più larga dato che il terreno non è asciutto come d'estate, e con un tassello un po' più pronunciato. Comunque delle gomme ho fatto un video dedicato, ve lo lascio in descrizione così potete guardarlo. E ora niente, ora partiamo, la proviamo insieme così potete vedere come va questo mezzo. Allora ragazzi, per arrivare fino qui ho fatto un leggero trasferimento di strada asfaltata o strada bianca, principalmente in piana, quindi vi voglio parlare di come si pedala. Beh, c'è poco da dire, una bici veramente tanto reattiva, ma che ora, come vi mostrerò, questa reattività non la penalizza su percorsi un po' più tecnici o un po' più disconnessi. Oggi percorreremo l'argine del fiume Tevere, quindi un terreno molto disconnesso con sassi mossi e quindi si proverà molto bene, per poi andare su una salita sempre un po' tecnica. Come vi ho detto, la reattività che vi trasmette su una strada asfaltata non la penalizza su un terreno più disconnesso. Come avete visto, lì era un terreno pieno di sassi mossi e niente, dritta per la sua strada. Sicuramente grazie anche al suo sistema che, perdonatemi la pronuncia, Kingpin, che veramente l'aiuta tanto. Una domanda che mi avete fatto in molti: ma quel sistema di sospensione Cannondale penalizza in pedalata, si sente? Allora ragazzi, è particolare perché se siete su una strada liscia, molto scorrevole, non lo sentite minimamente. Però, oddio, e ora? Però dal momento, dai che l'abbiamo scampata, dal momento che entrate in un percorso tecnico sentite che c'è qualcosa, che qualcosa vi smorza la botta, ma non è fastidioso, è veramente piacevole perché si aumenta la comodità e la pedalata è più o meno sempre lineare. Adoro questa stagione dell'anno perché si colora tutto di colori caldi, quindi gli alberi cominciano a diventare gialli, arancioni, veramente bello. Cioè guardate ragazzi, siamo su un terreno molto smosso, molto sporco, ma scorre. Cioè, una cosa che l'ha aiutata molto sicuramente è anche il cambio delle gomme, che ho messo delle 40, non più le 35, quindi quella aiuta molto, ma fidatevi che anche con le sue gomme originali questi percorsi li fai con una grande semplicità. Cioè questa bici è rigida quando serve, ma morbida quando serve. Cioè nel tecnico si va veramente bene. Ho fatto anche percorsi molto tecnici, che se volete anche vi metto anche in descrizione. Ora ragazzi, qui inizia una salita con una bella pendenza, ma perché sono voluto venire qui? Perché questa salita ha un terreno prevalentemente mosso, quindi tutti i sassi abbastanza grossi, liberi, che per una gravel o per qualsiasi tipo di bicicletta è il punto debole. Invece niente, va su che è una meraviglia.
E qui viene la scelta della doppia, perché su pezzi scorrevoli il rapporto più grande sicuramente dà un aiuto e quindi riesci a tenere anche una pedalata un po' più dura, quindi macini chilometri, ma avendo il 30 sempre a disposizione, quando trovi una salita un po' più tecnica, cioè veramente va ovunque, cioè guardate come monta su, non scarta niente, va, scorre, va, è meraviglioso. Ale, ora inizia veramente il pezzo di cui vi parlavo, sassi mossi con una bella pendenza, ma oh, guardate come va, cioè rigida quando serve ma morbida e copia veramente il percorso quando lo richiede. Guardate qui che lavoro. Veramente sorprendente. Quindi ragazzi, in salita, come avete potuto vedere, non ha paura, cioè Cannondale ha fatto un telaio che non ha paura di niente, pronto a tutto. Però ora vi domanderete, ma in discesa come va? Quale miglior prova che farvelo vedere? Andiamo. Come va in discesa? Beh, dovete tirare i freni perché scorre veramente tanto. Ora non è una discesa alquanto impegnativa, però fra canaline e vari sassi c'è da averci un po' d'occhio, non è la semplice strada bianca. Vedete poi tutta coperta, ma niente, scorre. Ora oggi non abbiamo una discesa molto tecnica, ma in descrizione vi metto un video dove ne ho fatta una, vi invito a guardarlo perché ne vale veramente la pena. Lì l'ho portata all'estremo. Qui guardate, rilancino via bianca, invece sui pedali va, cioè sale. Reattivissima. Questo più o meno è tutto un saliscendi, però qui le velocità sono alte e così vedete veramente la sicurezza che vi dà. E ora si ripedala un po' in salita. Poretti a noi. Vai, sui pedali. Adoro sti pezzi che rilanciano. Ora rilancino, discesa a moto. Che cannonata! Ah sì? Ma via! Ma com'è sta bici? Rilancino e basta. Oggi il video ragazzi si conclude qui, anche perché il percorso che avevo in mente, dove volevo farvi vedere questa Cannondale Top Stone, finisce proprio qui. Ora ritorno verso il punto di partenza. Spero che il video e questa Cannondale vi siano piaciuti.
Spero di aver risposto a tutti i vostri dubbi e le vostre domande. Ragazzi, se il video vi è piaciuto mettete un like, scrivete nei commenti di cosa pensate di questo gran mezzo, iscrivetevi al canale che a me mi fa un sacco piacere e ragazzi, alla prossima avventura. Ciao!